In questi anni la Regione Toscana ha introdotto il bollo auto. Noi riteniamo che sia una tassa iniqua e ingiusta. Chi acquista un'auto già di per sé paga le tasse abbondantemente anche l'IVA. Quindi una proposta del Partito Comunista Italiano in questa fase anche elettorale e se riusciremo a entrare anche in Consiglio regionale è quella della eliminazione del bollo per tutte le prime auto di tutte le famiglie.